plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo i pastori andarono senza indugio e trovarono Maria e Giuseppe il bambino adagiato nella mangiatoia. E dopo averlo visto, riferirono ciò che del bambino era stato detto loro. Tutti quelli che udivano si stupirono delle cose dette loro dai pastori. Maria, da parte sua, custodiva tutte queste cose meditandole nel suo cuore. I pastori se ne tornarono glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto, come era stato detto loro. Quando furono compiuti gli 8 giorni prescritti per la circoncisione, gli fu messo nome Gesù, come era stato chiamato dall'angelo prima che fosse concepito nel grembo. Parola del Signore. Chers frères et sœurs, je vais essayer de parler doucement. Cari fratelli e sorelle, cercherò di parlare in modo abbastanza lento, così che si può tradurre. Nella solennità di 1 gennaio, prima cosa è che gli uni agli altri auguriamo tante buone cose per l'inizio dell'anno. Gli uni agli altri auguriamo buona salute, soprattutto durante la pandemia, un anno buono. Ma la liturgia, come avete visto, inizia sempre con buoni desideri. Abbiamo letto dal libro dei numeri, cioè qualcosa che piace a tanti, ai frati. Frati, questa benedizione è diventata molto nota grazie a San Francesco. Lui ha usato molto spesso queste parole dal numero, dal libro dei numeri, per benedire le persone. Allora, così secondo Sacra Scrittura di San Francesco, il mio primo desiderio all'inizio di quest'anno è che il Signore vi benedica e vi protegga nelle vostre famiglie, nel profondo del vostro cuore. C'è un detto molto più preciso che dice che sua luce illumina sui vostri volti.
dans sa grâce. I neka tako bude E così sia per tutto 2021 e il Signore vi protegga nella sua grazia e protegga ciascuno di voi prema vama che verso voi volge il suo sguardo. Ma donno sublime, najdragocijeniji za našu zemlju, quello che è più prezioso per nostra terra, colui che è venuto nella notte di Natale che vi porti la pace. Déo et l'ange, après, il dit la gloire pour Dieu et la paix pour les hommes. mi smo pjevali malo. Noi abbiamo cantato poco fa gloria a Dio nell'alto dei cieli. È proprio quello che l'angelo dice, gloria a Dio nell'alto dei cieli e in pace a tutti gli uomini tutto l'anno. Perché? Perché gli uomini sono oggetto dell'amore di Dio. Les portes de votre vie. Ivan Pavao II je Giovanni Paolo II, 27 anni continuamente ripeteva, aprite la porta della vostra vita, aprite la porta al Cristo perché Lui è principe di pace. Lui porta la pace al cuore e alle famiglie e alla società, tra gli paesi. J'entends tout le temps parler. Il y avait la guerre quand il y avait la guerre. Heureusement, c'est au passé. Vivons maintenant dans la paix. Souhaitons-nous la paix. Otkad sam tu Da jučer, quando sono venuto qui ieri sempre sento c'era questo durante la guerra c'era questo e quello. Per fortuna questo è finito, adesso viviamo nel presente in pace, auguriamo pace gli uni agli altri. Très loin de la paix, nous prions pour eux. mnoge obitelji, mnoge Tante famiglie, tanti paesi e qui su questo mondo sono ancora nella guerra, preghiamo per loro e per la loro pace. Il y a une cinquantaine d'années, a dit le 1er janvier sera la journée mondiale de prière pour la paix. I zato je sveti Per questo Papa Paolo VI 50 anni fa ha deciso che 1 gennaio sarà giorno di preghiere per la pace. Le pape François, chaque année pour le 1er janvier, ils nous écrivent, ils nous envoient un message de paix. i nakon toga E dopo questo anche Papa Giovanni Paolo II, poi Benedetto XVI e Papa Francesco ogni anno, 1 gennaio, ci mandano un messaggio di pace Dans cette journée mondiale de la paix. kako bismo bili per essere gli uomini che quel giorno pregano per la pace. Questo è una delle intenzioni più importanti che si possono fare il giorno 1 di gennaio. vi znate Ma voi sapete che 1 gennaio anche è la celebrazione della Santissima Maria, Madre di Dio. Très étonnant. i zato je drugo čitanje bilo Perciò seconda lettura era un brano dalla lettera ai Galati, un brano molto insolito. La Vierge Marie. Sveti Pavao je San Paolo ha scritto tante lettere, ha scritto tante cose, ma solo una volta ha citato la Beata Vergine Maria. Dieu a envoyé son fils né d'une femme. Quelle femme! u punini vremena Nella pienezza del tempo Dio mandò il suo figlio nato da donna. Da quale donna? Dalla Santissima Donna, piena di grazia. Fou d'être la mère de Dieu, celle qui a enfanté Dieu. jedina u cijeloj povijesti Unica nella tutta storia dell'umanità che poteva essere chiamata Madre di Dio, cioè colei che al mondo ha portato Figlio di Dio. Était un enfant comme tous ceux que les mamans portent, mais il était Dieu. jer to dijete koje Perché questo bambino che lei portava nel suo grembo era un bambino come tutti gli altri bambini, ma questo bambino era Dio. Extraordinaire que Dieu a envoyé des anges pour expliquer ça à des petits bergers à côté de l'endroit de la naissance, à Bethléem. tako nevjerojatan događaj E questo è un evento così insolito che Dio ha mandato i suoi angeli per spiegare agli uomini questa cosa accanto a quella stella a Betlemme.
Bethléem. Ils ont entendu les anges, le chant des anges, et ils courent jusqu'à trouver cette jeune maman, ce papa et le bébé. Ja volim zamišljati pastora. A me piace immaginare i pastori che corrono, hanno sentito quello che dicevano gli angeli, loro corrono per trovare questa giovane mamma, giovane padre e piccolo bambino. Les anges leur ont expliqué. I oni se razgovaraju. E loro parlano, raccontano tutto quello che gli angeli erano detto. Encore plus la Sainte Vierge Marie. I još više. Ancora di più ammirano la Beata Vergine Maria. Elle savait tout et elle portait ce bébé depuis 9 mois. Oni nisu znali. Loro non sapevano nulla, invece lei sapeva tutto. Lei ha portato per 9 mesi quel bambino. I oni prije. E loro parlano, invece lei sta in silenzio. Mogla je reći pastor. Lei poteva dire ai pastori, dai, fermatevi, state zitti perché so di cosa si tratta. Retenait toutes ces paroles, toutes ces promesses, tous ces événements et elle les méditait dans son cœur. U evanđelju ste Nel Vangelo avete sentito quella bellissima frase che Maria tutte queste cose serbava nel suo cuore e le meditava. rodila je svoje dijete. Lei ha portato a luce, dato al mondo questo figlio, un dono grandissimo nella vita di una donna, Essaye de lui expliquer tout. I ona šuti. e lei in silenzio, mentre coloro che non sanno nulla cercano di spiegare qualcosa a lei. Il y a ce magnifique verbe, elle méditait tout cela dans son cœur. 2 puta u ovom 2 volte in questo brano dal Vangelo secondo Luca si ripetono queste parole. Lei meditava queste cose nel suo cuore. Saint Pape Paul VI l'a nommée aussi mère de l'Église. ona je majka Božja. Lei è la madre di Dio. E voi sapete che Santo Papa Paolo VI l'ha chiamato madre della Chiesa, l'esempio, un modello per noi. Paroles et les événements de Dieu dans nos cœurs et les méditer dans le silence. I mi moramo E noi dobbiamo accogliere queste parole di Dio nel nostro cuore meditandole nel silenzio. Dans ce monde, a istovremeno E nello stesso momento ci presenteremo e ci offriremo a partecipare in questa opera per il mondo. Bisogna donare al mondo Gesù. sa merveille à elle. to je Marija. Questo è miracolo di Maria, questo è bellezza di Maria. Questo è il mio desiderio, augurio a voi oggi. C'est à Medjugorje, au début de l'année 2021, il vous souhaite à tous donner Jésus à tous vos frères et sœurs dans l'année nouvelle. To je jedan francuski. Ecco, un cardinale francese che era a Medjugorje all'inizio di 2021 vi augura di donare Gesù a tutti gli uomini in questo anno nuovo. Intérieurement dans votre cœur. A da biste to mogli, Per poter farlo, meditate le parole di Dio in voi, nei vostri cuori. Je voulais dire c'était sur la paix. La deuxième c'est sur Marie, mère de Dieu. Prima cosa che volevo dirvi è della pace, seconda della Maria, Madre di Dio. À la fin du texte de l'Évangile, c'est pour une année spéciale que nous vivons maintenant. a treća stvar, Terza cosa, alla fine del Vangelo, riguarda un anno particolare che dobbiamo ancora affrontare. Était une année Saint-Joseph. Papa Franjo, Papa Francesco ha deciso che quest'anno sarà l'anno di San Giuseppe. Di lui non si parla tanto. Il fait tout, il fait attention à tout, mais il ne parle jamais. u evanđelju on Nel Vangelo lui è attento di tutto, cura tutto, ma non dice mai nulla. Da lui non abbiamo nel Vangelo scritto neanche una unica parola. Parle à son fils. ja vjerujem da je on Io credo che lui ha parlato tanto con Gesù e che l'ha educato in maniera giusta, come un buon padre educa suo figlio. Un homme, quel homme, le fils de l'homme.
I on je od njega učinio Di lui voleva fare un uomo, è un uomo grande, un figlio di Dio. 8 dana poslije 8 giorni dopo la nascita ogni bambino ebreo viene circonciso. Questo è segno di sua appartenenza al popolo ebraico. E quel giorno gli viene dato il nome. i na taj dan Isus E quel giorno Gesù ha ricevuto il suo nome, Gesù. E noi sappiamo chi gli ha dato questo nome. annoncé à Joseph que Marie attendait un bébé. Il lui a dit, c'est toi, ne crains pas de prendre Marie chez toi. Tu lui donneras le nom de Jésus. Angelo Gabriel Angelo Gabriele è apparso a Giuseppe e sono detto non temere prendere Maria a sé, porterà luce, figlio e tu gli darai il nome Gesù. Ce 1er janvier, jour de la circoncision de Jésus, je veux que nous tournions nos regards vers Saint Joseph. i zato 8 dana E per questo 8 giorni dopo Natale, al giorno della circoncisione, vorrei che tutti noi innalziamo lo sguardo verso Giuseppe. Il dit c'était injuste. Le résumé de toute la sainteté de l'Ancien Testament qui arrive aux portes de l'Évangile pour aider Jésus à grandir au milieu des hommes. za njega se kaže da Per je lui si dice che è giusto. Questo è l'apice della santità in tutta Sacra Scrittura, perché lui viene alla porta Joseph, c'est un nom magnifique. Josip je prekrasno. e Giuseppe è un bellissimo nome. Lui qui fait grandir les autres. Na hebrejskom to ime In ebraico questo nome significa colui che fa crescere gli altri. Un bellissimo servizio. De recevoir cet enfant et de le faire grandir pour qu'il puisse prendre toute sa place au milieu des hommes. cijelo njegovo poslanje Tutta sua missione stava nel fatto di accogliere questo figlio per farlo crescere, perché lui possa prendere il suo posto nel popolo, tra la gente. Auprès des pécheurs. kad budete meditirali o Isusu Quando meditate Gesù e tutti questi suoi miracoli in mezzo ai malati, in mezzo ai peccatori, Jésus prêchait devant les foules qui étaient suspendues à ses lèvres. kad budete čuli kako Isus quando sentirete come Gesù predica folla, la gente che slušali su ga lo ascoltava con attenzione quando lui moltiplicava i panni, quando predicava. Saint Joseph. e tada braćo i sestre Allora, fratelli e sorelle, pensate che bisogna ringraziare San Giuseppe, colui che si è donato completamente a questo bambino. hvalimo mu što E ringraziamo a lui perché l'ha aiutato, perché nel nostro mondo lui possa diventare il nostro Salvatore, l'uomo. Gesù è un grande uomo.